Carissimi Orgufans, salve a tutti! Voglio salutare tutti gli amici sardi, ma non solo, anche quelli non sardi, quelli che ci seguono, quelli che ormai si sono integrati e vogliono essere parte della Sardegna, quelli che promettono di venire in vacanza e vengono. Sì, oggi parlo di quei sardi che hanno lasciato la Sardegna per andare a trovare il lavoro fuori. Ce ne sono tantissimi. Immaginatevi che per ridere si dice che il sardo oggi lo trovi anche sulla luna, come i napoletani. Molte volte si parte perché proprio non è tanto il bisogno quanto il dover costruire un progetto che da giovanissimi si è conficcato nella nostra mente, e quindi poter arrivare un dì a costruire una famiglia, a costruire una casa, a costruire un amore, a costruire tutto quello che nella vita si può costruire e portare avanti, perché siamo fatti per questi valori. Noi nasciamo per seguire questi valori e ci vuole caparbietà, ci vuole buona volontà e testa dura come ce l'hanno tutti i sardi. Io ho avuto modo di parlare con dei ragazzi che hanno avuto la fortuna di trovare un lavoro, di trovare dei conoscenti, di conoscere delle persone dove si sono potuti integrare e con la loro simpatia, con il loro modo di fare, sono riusciti proprio a integrarsi in maniera perfetta. Tant'è vero che hanno tante di quelle amicizie che io ve lo posso dire perché sono capitato in certe situazioni. Ad esempio c'è Claudio Piria, si trova a Brescia ed è lì per lavoro. Lui è un ragazzo molto triste, ma pieno di buona volontà. Ha scritto una canzone sarda, è dedicata alla Sardegna. Una cosa che tocca veramente il cuore. Quante volte per scrivere una canzone vogliamo scrivere, che ne so, Sardegna mia, c'è sempre questa cosa della terra, e lui ha scritto un titolo banale, però scontato, un titolo scontato come Terra mia. L'ha scritta, l'ha cantata, però ha voluto che vi cantassi anch'io dentro, e io molto volentieri mi sono offerto a cantarla. E infatti adesso ne faccio parte anch'io, è diventata una famiglia tra Claudio e Gianluigi Scanu. Gianluigi Scanu è quello che segue un po' le musiche, segue tutto l'ambaradam degli accompagnamenti, la batteria, eccetera. Io infatti ho già collaborato con Gianluigi Scanu e quindi siamo diventati coautori in questa canzone Terra mia, dove io ringrazio per avermi fatto partecipare, e ne vado veramente fiero di aver cantato questa canzone. Praticamente parla di lui, Claudio, parla di se stesso, che è lì pronto a partire durante un tramonto e vede il sole che si tuffa nel mare e lui ha la valigia in mano ed è pronto per partire. E mentre sta per partire pensa un giorno poter tornare più presto. Proprio lo dice nella canzone. Gianluigi, ad esempio. Gianluigi è un ragazzo
che ho avuto io nel gruppo dei Porsei. Gianluigi vi ho già raccontato la sua storia. Lui era un ragazzino, aveva 14-15 anni e mi chiese se io un giorno lo avessi preso a suonare con me, con il gruppo, avevo i Porsei allora. E gli ho detto: appena mi capita l'occasione io ti chiamo, non ti preoccupare. Beh, vi dico che non sono passati neanche 15 giorni, perché aveva un bassista molto più bravo di lui, che però era talmente bravo che si scocciava a suonare con gli altri perché era troppo bravo. E allora gli ho detto: ascolta, tu sei veramente bravo, devi andare a suonare con i bravi. E così ha fatto. E presi allora Gianluigi Scano a suonare con me nei Porsei. E gli ho detto: allora, però cosa suoni tu? Dici: io suono la chitarra. Ma mi serve un bassista, gli ho detto. Ah, ma io imparo subito. Dia tempo una settimana, io mi imparo le parti. Oh, una settimana lui era pronto. Bene o male, funzionava meglio dell'altro, ve lo posso garantire. Perché l'altro aveva altre velleità, era farraginoso. La sua bravura era sontuosa, pesante, te la faceva pesare. Ecco, quindi al suo posto entrò Gianluigi. È stato un successo di amicizia, che siamo ancora tanti anni amici e resteremo sempre amici. Quindi adesso con questi due amici che vi ho raccontato ascolteremo questa canzone, Terra mia, dedicata a tutti i sardi che sono lontano da questa terra. Ok. Allora ascoltiamo Sardinia mia, ripeto, Sardinia mia. Io son de sommare e suggero che esti streliao con sa valleggianza a mano Deus è emigrao a su scuri gadrogiu da cavai ancora non vi usora in vita ci dorrai Sardigna terra prantu sudori e nostalgia Sardigna terre amori, se esiste terra mia, Sardigna terre prantu, se esiste terra mia. Azusa una rocchia, ori ben ammirai, Sardigna terra di amori, atteso de due non c'è pace, a su scuri gadrogiu. Dio sommari e salua de terra bella che tui
altro luogo mondare. Sardigna del Rebrantu, sudori e nostalgia, Sardigna del amori, se esista terra mia, Sardigna del Rebrantu, se esista terra mia.